Va ora in onda La grande città con Carla De Bernardi. Eccoci qua, come tutti i lunedì, puntualmente alle 9:15 con la nostra grande città e con Carla De Bernardi, che è autrice del libro che sempre citiamo, il libro Storia di Milano, guida per curiosi e ficcanaso, edito da Iacabook. Una bellissima lettura che non perde mai di attualità perché è piena di cose da imparare, di curiosità ed è anche una lettura molto brillante e godibile. Intanto Carla, buongiorno e grazie. Buongiorno, buongiorno, buongiorno. Buongiorno a Stamattina, tutti. stamattina a proposito di Grande Milano abbiamo letto un bellissimo commento che ha affidato a Facebook Giorgio Goggi, no? Che entrambi conosciamo, tu molto meglio di me, e Ero che, candidata con lui. esatto, e che è intervenuto su una serie di questioni per le quali il sindaco di Milano Sala continua a chiamare in causa lo Stato italiano. E Goggi opportunamente gli ricordava che insomma tante belle cose le ha decise proprio il sindaco di Milano. È forse un po' inopportuno chiamare in causa costantemente i poteri lontani. Quelli vicini dovrebbero cominciare a fare qualcosa di sensato e che è nelle loro possibilità. Noi ci occupiamo di questa città, Carla, proprio da questo punto di vista, perché ripercorrerne anche la storia significa, come dire, prendere spunti anche per il presente, no? Oltre che essere un fatto di conoscenza in sé. Quindi il tuo libro Certamente. diventa un percorso che ci porta dove oggi? Allora, avevamo lasciato, se ti Sì, ricordi, la fine del mandato stiamo facendo i sindaci. sì. La fine del mandato del primo mandato di Bellinzaghi, Giulio Bellinzaghi, che era chiamato il Gilet de Gess, perché era un sì, conservatore, era uno molto rigido, eccetera. Il primo mandato finisce nell'84. Ricordiamo ancora che non l'abbiamo detto l'altra volta che nell'83 apre in via Santa Radegonda la prima centrale elettrica Edison, Società Generale Italiana di Elettricità, apre la Edison con il suo presidente Giuseppe Colombo, che mi sembra la sua statua sia di fronte al Politecnico, se non erro, c'è una statua di Colombo proprio di fronte al Politecnico, tra l'altro è seppellito proprio al Monumentale Colombo, e questa prima centrale elettrica europea illuminò come prima cosa la Scala e la zona intorno appunto a via Santa Radegonda, dove nacque la famosa Rinascente, no? La Rinascente nasce anche lei in via Santa Radegonda con i signori Bocconi, che è una bella storia quella della Bocconi, poi ve la racconto un'altra volta. Magari adesso continuiamo con il sindaco Negri che subentra a Bellinzaghi e sarà in carica 5 anni, poi tornerà il Bellinzaghi fino al 1892, infatti Bellinzaghi sarà il sindaco più longevo, credo il più longevo di tutti o il secondo più longevo come carica intendo, dei sindaci di Milano. Un altro sindaco che ha fatto 2 mandati, se ti ricordi, è stato Albertini, sì, no? sì. Adesso però di Albertini francamente non mi ricordo la durata dei sì, saranno stati 4 anni e 4 anni. Il sindaco di Milano dura 4 anni o 5? Sai che non me lo 4. ricordo. 4 anni. 4 anni, esatto. No, perché è durato 5 anni il primo mandato Sala, se ti ricordi, perché non si poteva votare. E si è No, votati in nel realtà sono 21 5 anni, in realtà sono 5 anni, scusami, 4 il Presidente degli Stati Uniti, ci stavamo confondendo. ecco, Comunque il però mi sindaco di sembra che Milano ha... le elezioni di Sala siano state rimandate per il Covid, quindi Sala è rimasto il primo mandato, anche lui ne ha fatti 2, sta facendo il secondo, a proposito di quello che dicevi prima e che ha detto Goggi. Di Goggi io voglio solo ricordare, faccio una piccola diversione, che lui è stato assessore ai trasporti pubblici con Albertini proprio. E se c'è una persona espertissima di Milano per tutto quello che riguarda anche tutta la parte urbanistica, la parte appunto viabilità, è proprio Giorgio Goggi. Quindi quando parla Goggi io mi taccio su qualsiasi argomento perché lui ne sa veramente tanto. Poi fu lui a fare il progetto della metropolitana, quella che noi oggi chiamiamo blu. Fu lui a fare un sacco di progetti per la città che oggi vengono a compimento, ma che sono, la paternità è sua. E poi a parte questo, Goggi è una persona gradevolissima, simpaticissima, un gran Sì. signore, ascoltarlo parlare è un piacere, e quindi ne parlo con gioia di Goggi. È stato un privilegio lavorare con lui, anche se poi come
esito elettorale abbiamo avuto proprio briciole, ma per motivi non certo legati alla bravura di Goggi, ma a tutt'altri argomenti che è inutile stare qui a dire. Allora, dicevamo che il Negri durante il Comunque mandato di Negri, stavo controllando un po' il Beppe Sala, no? Ha fatto 2 mandati regolari perché 26 giugno 2016, 12 marzo 21 e dal 21 in avanti a oggi. sì, Mm. per 12 marzo 21? 12 marzo del, sì, 12 marzo No, del tesoro, 21. le elezioni sono state in settembre, Ottobre 21, sì, ottobre 21. e Comunque infatti è 5 oltre la anni, scadenza, no? qualche mese, sì, ma Sì, comunque esatto, 5 esatto, mi anni. ricordo che era stato rimandato di qualche mese, Sì, ecco, non di un anno, di 4-5 mesi. ecco, sì, sì, Allora, scusami. Il Negri era un geologo, era uno scienziato, tant'è che c'è l'Istituto Negri a Milano, no? Sì, Intitolato a lui, credo che sia proprio il Gaetano Negri, nostro sindaco. Volevo ricordare che ai giardini pubblici c'è una statua di Negri molto bella, e lui è seduto su una poltrona molto imponente, è un'opera, direi, di Luigi Secchi, se non ricordo male, che è stato uno scultore notevole a Milano. Tra l'altro suo è la statua di ricordi davanti alla Scala che hanno messo qualche anno fa, un sì, paio d'anni sì. fa, forse 3 o 4, hanno messo una statua di Giulio Ricordi davanti alla Scala e l'ha fatta lui. Ne approfitto per dire che ai giardini pubblici c'è una quantità di opere d'arte che forse la gente non nota, perché tu non vai ai giardini per guardare i monumenti, no? Però ai giardini pubblici di Milano ci sono veramente una grande quantità di monumenti, perché oltre a Gaetano Negri c'è Tullio Brianzi, sì, Tullio Brianzi, uno scultore, ha fatto un bellissimo busto, molto spiritoso a mio parere, perché lo vedo un po' ironico, di Ernesto Teodoro Moneta, che era un pensatore che ha preso il premio Nobel per la pace nel 1907. Poi c'è, come si chiama, il librettista di Puccini, adesso in questo momento mi sfugge il nome perché mi capitano questi vuoti di memoria, credo che siano legati all'età, non so se sono legati ad altro. E poi c'è, come si chiama, un'opera di arte contemporanea di un artista ebreo-americano contemporaneo che si chiama Rosenberg. Sono i 4 cavalieri. Giuseppe Giacosa, l'abbiamo preso da Giuseppe Google. Giacosa, No, bravissimo. no, ma Mi non veniva io. da dire Enlica e È, mi sono morsa la lingua per non dire una è stupidaggine. molto brava Gogol, come diceva Berlusconi. Google, l'abbiamo cercato su Google. Ecco, quello lì che avete inquadrato è proprio Ernesto Teodoro Moneta, che è veramente un signore molto, come si dice, aristocratico, infatti era un nobile, e lui vince il premio Nobel per la pace, quindi un gran bel personaggio. A parte appunto questi che abbiamo detto, Rosenberg sono i 4 cavalieri dell'Apocalisse e il cavallo bianco. È un'opera che ricorda Marino Marini ed è veramente un'opera bellissima. Poi ci sono anche altre opere da vedere, perché c'è Stoppani, c'è Luigi Stoppani davanti alla scuola, all'ex scuola Manzoni, cioè a Palazzo Dugnani. Poi appunto ci sono delle architetture importantissime che danno sui giardini pubblici. C'è Palazzo Dugnani, che è stato per tanto tempo la scuola femminile, il liceo linguistico umanistico femminile Alessandro Manzoni. Lo so bene perché l'ho frequentato anch'io, è stato il mio liceo, che era stato fondato da Carlo Tenca. Pensa che Carlo Tenca aveva sostituito lo studio del cucito con lo studio mi sembra, di educazione civica, quindi aveva capito che le ragazze non dovevano stare semplicemente chine sui loro lavoretti femminili. Poi c'è altre importanti architetture, perché c'è il planetario ai giardini pubblici che l'ha fatto Portaluppi ed è stato regalato da Oepli, dall'editore Ulrico Oepli a Milano. Poi ci sono un palazzo, 2 palazzi, una torre e un palazzo bianco di Gio Ponti e Emilio Lancia, che si affacciano sui giardini pubblici. Poi c'è il Museo di Scienze Naturali, che è un altro capolavoro di fine secolo. Insomma, se vai a vedere i giardini pubblici con un occhio, diciamo, attento a quello che contengono, a parte i capolavori di botanica, perché c'è veramente di tutto, ci sono specie rare, c'è il ginkgo biloba, ci sono veramente degli alberi particolari come il liquidambar, che è uno strano albero che se tu rompi la foglia
emana un odore fortissimo, come di una aroma esotico, tant'è che in Giappone viene usato quel legno lì per fare le scatole per il tè. E a Milano abbiamo un liquidambar, abbiamo un cipresso calvo delle paludi, e sono tutti alberi che noi quando andiamo ai giardini non ci facciamo caso, ma se ci facessimo caso vedremmo appunto che è uno scrigno di capolavori di madre natura e di capolavori dell'uomo. Quindi i giardini pubblici di Via Palestro sono un vero e proprio museo a cielo aperto. Poi magari un'altra volta parleremo di quando sono nati, perché oggi continuiamo con il nostro Negri. Durante il mandato di Negri si sviluppò molto l'utenza telefonica, pensa che c'erano 1200 utenti telefonici. Poi nacque l'ippodromo di San Siro, la società lombarda per le corse dei cavalli si decise a creare un ippodromo perché fino a quel momento lì i ragazzi di buona famiglia, i ricchi, tanto per dirla con un termine un po' brutale ma reale, facevano le loro corse di cavalli per le strade. Un po' come adesso, sai, quando fanno le gare di macchine, come si dice, di notte, fanno le gare delle macchine clandestine, no? Succede a Milano, non so se lo sai. Sì, sì. A Milano Scusami? No, ci sono... Nell'Ottocento non usavano le macchine perché non c'erano, ma facevano la stessa cosa, facevano le gare dei cavalli per le strade, terrorizzando come si dice, i passanti che dovevano scansarsi perché arrivavano questi ragazzi al galoppo e non gliene importava niente di chi incontravano sulla loro strada. Quindi la società lombarda per le corse dei cavalli pensò bene di costruire il primo ippodromo di San Siro. E si dice che quel giorno, quando lo inaugurarono, arrivò a tutta la città, tutte queste dame con grandi cappelli, le marsine, gli uomini col cilindro. Doveva essere stata una scena piuttosto interessante. In quegli anni venne messo a terra, come si dice adesso, ma perché si dice messo a terra? Boh, insomma, è un modo di dire veramente orrendo, secondo me. Io lo trovo terrificante, lo dicono tutti. Mi fa schifo proprio. Bisogna mettere a terra. Vabbè, messo a terra. Messo a terra. Ma messa a terra è una roba da elettricista, però insomma. Sì, esatto, bravissimo. Comunque non c'è un conduttore telefonico, vabbè, un conduttore televisivo, e non c'è un politico che non dica bisogna mettere a terra il PNR. Una volta andava di moda a fare la quadra, adesso va di moda sta roba qua. Esatto. Fare la quadra e poi è andato molto di moda l'anno scorso, se ti ricordi, la dimostrazione plastica. Ah, certo, sì. La dimostrazione plastica che questo anche quello era orripilante. Vabbè, adesso abbiamo la messa a terra. Sono quei modi di dire fastidiosi come il porto sicuro, il pasto caldo, queste cose qua. Sì. Esatto, vedo che siamo in sintonia. Cosa mise a terra il piano Beruto? Il piano Beruto mise a terra la demolizione delle mura spagnole, scusami. Sai che Milano ha sempre avuto le mura, no? Da quelle romane iniziali fino a quelle spagnole della fine del Seicento, durante la dominazione spagnola, e Beruto decide di abbattere le mura spagnole. Ne rimangono dei resti a Milano. Se tu vai in Viale Filippetti, che è la seconda circonvallazione, diciamo, lì ci sono ampi resti di mura romane, c'è qualche resto anche vicino al castello, insomma ci sono un po' di resti, ma proprio resti, perché vennero tutte completamente abbattute. E perché Beruto decise di abbattere le mura spagnole? Perché voleva lasciare che la città si espandesse, cioè Milano stava crescendo e quindi Beruto capisce che bisogna lasciare che si ampli. Beruto peraltro fa un piano regolatore che è sempre a cipolla, come è sempre stata Milano, no? Cioè con un centro, che era il Duomo, e intorno degli anelli concentrici. È sempre stato così. Lui lo chiamava un centro unico e senza emuli. Centro unico e senza emuli rimane, ma vengono abbattute le mura spagnole e cominciano a nascere le fabbriche verso est, no? Verso dove poi sorgerà Linate. Sì. Sorgono un sacco di fabbriche, mentre la parte sud rimane agricola e verso ovest non Beruto, ma la città comincia
a avere delle grandi edifici, palazzi borghesi per la nuova borghesia, perché sta nascendo questa famosissima borghesia milanese, che secondo me è anche sovrastimata, se posso dire la mia, però questo è un parere personale. E infatti a fine secolo siamo nel periodo del Liberty, e tutta la zona di Milano, quella che noi chiamiamo la zona magenta, è ricchissima di edifici liberi, perché sorgono uno vicino all'altro, dei capolavori Liberty, e così si espande la città, no? Verso sud è ancora agricola Milano, se ci pensi, verso sud. A est rimane appunto una zona più industriale, e dall'altra parte una zona più residenziale, che arriva oggi fino a San Siro e fino a quelle zone più, un pochino più esterne, però allora era proprio concentrata nella zona magenta. Io peraltro abito in Corso Vercelli, quindi una zona che conosco molto bene. Quindi la città si espande, e Beruto cosa pensa anche? Pensa di coprire i Navigli. Per fortuna relativa, perché poi verranno effettivamente coperti nel 1929, non vengono coperti subito, che però, allora qui la questione è un po' delicata, perché a fine 800 i Navigli erano sicuramente malsani, perché venivano usati, non c'erano le fogne praticamente, il sistema fognario milanese era molto scarso, e quindi i Navigli che correvano intorno a tutta il centro storico, no? Andavano dall'attuale via Melchiorre Gioia fino all'attuale Darsena, erano 8 chilometri, erano usati un po' come scarico, venivano buttati dentro persino le carcasse degli animali domestici, cioè era una fogna. Sì. E quindi c'erano i topi, insomma, era una roba molto malsana. Però non fu questo il motivo per cui vennero chiusi i Navigli. I Navigli vennero chiusi poi nel 29 dal Podestà di Milano, perché c'era un comitato pro chiusura, erano sostanzialmente i proprietari terrieri dei palazzi, terrieri nel senso urbani, dei palazzi che davano sul Naviglio, che volevano costruire, volevano ampliarsi, volevano usare i loro terreni per fare delle case e dei condomini più grandi, e quindi i Navigli verranno chiusi in 448 dal Podestà, proprio sotto la pressione di questi gruppi di interesse economici e edilizi. Comunque, insomma, il Beruto è quello a cui va imputato, se c'è un capo d'accusa. Sì, la chiusura dei Navigli, di cui adesso sai che si parla di riaprirli, ma adesso non parliamo di questo, se paghiamo ancora. E quindi il Beruto è stato praticamente il primo piano regolatore di Milano. Poi fino a non molto tempo fa, Milano è sempre stata, per l'appunto, con il suo centro unico e senza emuli, no? È sempre stata una città monocentrica. Da qualche anno cominciano a essere una città policentrica, con tutto quello che vediamo intorno a noi di modifiche urbanistiche, però per tantissimo tempo, per secoli, dalla fondazione celtica del 600 a.C. a pochissimi decenni fa, Milano è stata sicuramente monocentrica. Finisce il suo mandato il Negri e torna a Gile de Gess. Quanto tempo abbiamo? 0, perché sono già le 9:34. Abbiamo già sforato. Il ritorno di Gile de Gess ce lo vediamo la volta prossima. Sì. Ritorna il Gile de Gess e noi torniamo alle 9:15. Esatto. Quindi grazie a tutti. Grazie. Oggi abbiamo un po' divagato, non è stata una trasmissione monocentrica come la città. Grazie a Carla De Bernardi. Grazie a tutti. Grazie mille Carla, buona settimana. A tutti voi, buona settimana, grazie. Storia di Milano, guida per curiosi e ficcanaso. Yakabuk. Avete ascoltato La Grande Città con Carla De Bernardi. E la gente che vive, che lavora, che si diverte, che respira in mezz'ora da